Questa notte Santiago è passato su una strada di luce nel cielo. Ne parlano i bambini, giocando con l'acqua di un tranquillo canale. Dove va il pellegrino celeste sul chiaro infinito sentiero? Va verso l'aurora, che brilla sul fondo, su un cavallo bianco di neve. Bambini, cantate nel prato forando il vento con le risa, dice un uomo che ha visto Santiago in mezzo a 200 guerrieri. Erano tutti coperti di luce, con ghirlande di stelle verdi, e il cavallo di Santiago era un astro di luce intensa. Dice l'uomo che narra la storia che nella notte calma si udirono un fremito d'ali d'argento che il silenzio portò via nelle onde. Che cosa fece arrestare il fiume? Erano angeli i cavalieri. Bambini, cantate nel prato forando il vento con le risa. Era notte di luna calante. Ascoltate, che cosa c'è in cielo? Che i grilli rinforzano le corde e i cani della pianura abbaiano. Nonna, dov'è la strada? Nonna, io non la vedo. Guarda bene e vedrai una striscia di polvere come farina, una macchia che sembra d'argento o di madreperla. La vedi? Sì, la vedo. Nonna, dov'è Santiago? Lassù, cammina col suo corteo. La testa è piena di piume e il corpo di perle molto fini, con la luna sotto i suoi piedi e il sole chiuso nel cuore. Questa notte nel piano si sentono i racconti brumosi della favola. Bambini, cantate nel prato, forando il vento con le risa. Una vecchia che vive in miseria nella parte più alta del paese e possiede una rocca inservibile, una vergine e due gatti neri, mentre fa la calza, con dita secche e tremanti, circondata da buone comari e da sporchi bambini vivaci, nella pace della notte tranquilla, con le serre perdute nel buio, racconta, con lenti ritmi, la visione avuta ai suoi tempi. E la vide, una notte lontana come questa, senza rumore di venti, l'Apostolo Santiago in persona, pellegrino sulla terra del cielo. E comare, com'era vestito? Le chiedono insieme due voci. Con bordone di smeraldi e perle e una tunica di velluto. Quando oltrepassò la porta, le mie colombe aprirono le ali e il cane che dormiva lo seguì, leccando le sue orme. Era dolce l'apostolo divino, più dolce della luna di gennaio. Lasciò nel sentiero il profumo di giglio e di incenso. E comare, non disse nulla, le chiedono insieme due voci. Passando mi guardò, sorridente, e mi lasciò qui, dentro una stella. Dove nascondi questa stella? Le chiese un bambino vivace. Si è spenta, dissero altri, come cosa di incantamento. No, figli miei, la stella risplende e la porto chiusa nel cuore. Come sono le stelle qui? Figlio mio, come in cielo. Continui, continui la vecchia comare. Dove andava il glorioso viaggiatore? Scomparve per quelle montagne con le mie bianche colombe ed il cane. Ma mi lasciò piena la casa di rose e di gelsomini e le uve verdi del pergolato maturarono e il granaio pieno trovai la mattina dopo. Tutto per grazia dell'apostolo. Che fortuna per lei, nonna! Commentarono insieme due voci. I bambini sono addormentati e la campagna è in profondo silenzio. Bambini, pensate a Santiago sui confusi cammini del sogno. Notte chiara, di fine luglio, in cielo è passato Santiago. La tristezza che ha la mia anima la lascio sulla strada bianca per vedere se la trovano i bambini e l'affondano nell'acqua. Per vedere se nella notte stellata se la portano i venti, lontano.